Assurdo ragazzi, questo è assurdo, questo è assurdo, questo è assurdo, è assurdo come aumentato, è assurdo, non è vero questo, non è facile, è assurdo come aumentato, mamma mia, la pioggia ha messo, questo è cosa fa la pioggia, questo è cosa fa la pioggia, si col ai patti in mano, sii, che si casca, è un lero, non è un errore quello, è un non è un ipad, non è un ipad, è uno ma si chiama reality ah perchè è un air quindi forse fai l'aria? no cioè lui non cade per terra ma però assurdo questa cosa ragazzi è assurdo assurdo tu non puoi mettere l'acqua se non vedete assurdo ragazzi assurdo assurdo amici assurdo Questa è la strada, è assurdo, sta diventando come Venetria questo porto. Non stavo quasi a dire, ma mi stavo pensando a me stesso che questo posto sta diventando come Venezia. Assurdo, assurdo. Dopo ragazzi, dopo il posto è diventato un po' un po' di Venezia. E' un po' di Venezia. Ciao a tutti e ciao a tutti. Grazie. Grazie.